Il pastore e il pastore, per i grandi doni del tuo mondo, in Cristo tuo figlio, presente e inoperante della Santa Chiesa, c'è il Padre nascere dall'acqua e dallo Spirito Sanico, per formare l'unica figlia, preunita dalla celebrazione dell'Eucharistia, centro e culto della vita cristiana. Guarda la tua terra dell'Evolenza a questo tuo figlio, a cui affini un'elega evoluzione del tuo credito. Fa che questa comunità parodiale cresca e si ripidi il tempo santo del tuo Spirito e renda viva la testimonianza di carità, perché il mondo crede in te e in colui che è inattato il Signore nostro Gesù Cristo, che vive e che renda nei secoli e nei secoli. Amen.